Immagina di ritrovarti catapultato su un'isola semi sconosciuta e prendere parte a un gioco mortale. In Btum succede proprio questo e i personaggi sono costretti a fare affidamento sulle loro intuizioni e sulle loro abilità per riuscire a sopravvivere. Una bella sfida per la fiducia in se stessi, vero? Ma, situazioni di vita o di morte a parte, la mancanza di fiducia in te stesso può essere un bello ostacolo per il tuo percorso di crescita personale. In Ptum, attraverso sfide ed esperienze estreme, puoi vedere i protagonisti riuscire a scoprire le proprie debolezze, scoprire le proprie paure, affrontarle e superarle, e alla fine riuscire a ritrovare la fiducia in se stessi. Ma non è necessario far parte per forza di esperienze estreme per riuscire a sviluppare la fiducia in te. Puoi replicare questo risultato anche con qualcosa di un po' più semplice. Ciao, io sono Manuela e questa è Guida Strategica. Se sei un gamer o un amante degli anime, iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche, perché qui ti parlerò sempre di crescita personale, spiegata attraverso i videogiochi o gli anime. Bene, quindi Btum e fiducia in se stessi. Iniziamo subito a vedere qual è un modo realistico di poterla sviluppare. Partiamo dai punti di forza e dai punti di debolezza. Appena svegliato sull'isola, Ryota si ritrova giustamente spaesato. Non sa cosa sta succedendo, non sa dove sia e tutto questo lo rende vulnerabile. Questa vulnerabilità però se la porta dietro dalla sua vita normale, diciamo, dove si sente un fallito, non si sente in grado di fare nulla se non stare davanti al computer tutto il giorno a giocare. Lui trova la sua realizzazione solamente nel gioco, quindi si isola, si rinchiude in quel mondo. Mariota non ha solo punti deboli, ha anche dei punti forti e li vediamo abbastanza in fretta. Infatti, quello che all'apparenza sembra solo un suo punto debole, ossia l'essersi rinchiuso nel videogioco, è anche, d'altra parte, anche un suo punto forte allo stesso tempo. Questo perché la sua grande conoscenza del gioco gli permette appunto di capire in fretta la situazione e reagire di conseguenza. Lui infatti ha sviluppato una grande capacità di analisi e riesce a reagire in modo efficace, a prevedere le mosse dei suoi nemici, mantenendo comunque la sua umanità e il suo senso di giustizia. Lui è ben consapevole sia dei suoi punti forti che dei suoi punti deboli e questa consapevolezza lo porta un passo avanti rispetto a tutti gli altri. Allo stesso modo nella tua vita, per poter sviluppare la fiducia in te stesso, dovrai prendere coscienza delle tue capacità. Siamo tutti bravissimi a vedere quello che non siamo capaci di fare, ma tutti sono allo stesso tempo anche capaci di fare qualcosa, qualsiasi cosa, e generalmente tutti abbiamo un punto di forza in particolare. Tutti siamo capaci di fare almeno una cosa e tu non fai eccezione. Quindi per sviluppare la fiducia in te stesso dovrai agire su due punti. Il primo appunto è riconoscere e saper accettare i tuoi punti deboli, ma d'altra parte anche riconoscere o eventualmente cercare i tuoi punti forti, il tuo talento, quello che tu sei in grado di fare. Ma, visto che questo non è semplicissimo per tutti, iniziamo da qualcosa di più basico, una cosa che sicuramente saprai fare, ossia scrivere una lista di tutti i tuoi difetti, di tutti i tuoi punti deboli, di tutte le cose che non sai fare, di tutte le cose di te che vorresti cambiare, migliorare, di tutte le situazioni che non vuoi accettare, che vorresti stravolgere. E ora che hai questa bella lista deprimente, facciamo il primo passo. Sicuramente scrivendo questa lista e soprattutto riguardandola, la tua testa inizierà a riempirsi di voci. Voci che ti dicono che hai visto, non sai fare nulla, che tutto sommato non sei in grado di fare neanche le cose più semplici, che non hai nessun talento. Bene, quello che ora devi iniziare a fare è iniziare a dialogare con quella vocina. Apri un dibattito, non è possibile che tu non sappia davvero fare nulla e questo lo dovrai discutere con la tua voce interiore. Sicuramente su qualcosa avrà ragione, ma sicuramente su qualcos'altro si starà sbagliando, quindi devi iniziare a costruire un'immagine più realistica di te. E ora che ti sei ambientato in questo nuovo mondo, è ora di iniziare a combattere. Le paure iniziali di Ryota, le sue insicurezze, sono perfettamente comprensibili, ma in una situazione del genere lui, invece che decidere di arrendersi ad esse, decide di affrontarle. Questo è il primo passo cruciale per riuscire a conquistare un po' di fiducia in se stessi. Riuscire a prendere le proprie paure e, invece di evitarle e scappare, iniziare ad affrontarle. Trovare il coraggio di sfidarle.
Io spero vivamente che tu non sei in una situazione di vita o di morte, quindi a differenza di Btum potrai fare le cose con calma e in maniera graduale. Quindi riprendi la tua deprimente lista e punto per punto inizia a leggerlo e a rifletterci su. Preparati ad affrontare ognuno di quei punti, ma abbi anche la consapevolezza che non dovrai affrontarli tutti insieme e non dovrai nemmeno essere in grado di superare un punto in una sola sessione. Fai piccoli passi progressivi e invece che buttarti fuori dalla tua zona di comfort, immagina di allargarla gradualmente, senza crearti dei traumi, insomma. Le tue paure possono essere un'opportunità di crescita, quindi inizia a cambiare questa mentalità, inizia a non vederle più come delle cose inaffrontabili, delle cose pericolose, ma come appunto un'opportunità, una sfida che tu puoi cogliere. Quindi scegli il punto più facile della lista e inizia da quello. Informati, lavoraci su, parlane con qualcuno, raccogli informazioni e poi gradualmente fai un piano e affronta un piccolo passo alla volta. Ogni cosa che porterai a termine aumenterà di un pochino la tua autostima e questo ti permetterà di affrontare una sfida un po' più difficile, fino ad esaurire i tuoi punti, ovviamente sul lungo periodo, però ogni volta andrà sempre un pochino meglio. E un'altra cosa importante che aiuta Ryota nell'anime in Btum sono appunto le relazioni. Lui solo nella prima parte affronta le cose da solo, dopodiché inizia a familiarizzare con gli altri personaggi, a costruire dei rapporti. Questi rapporti che costruirà, queste relazioni saranno davvero importanti per lui e allo stesso modo per te. Affrontare le cose con qualcuno invece che da solo le semplifica. Quindi circondati di persone positive che abbiano la voglia di sostenerti e condividi con loro sia i tuoi successi ma anche i tuoi fallimenti. Ovviamente ho parlato al plurale, come se tu ti dovessi circondare di un centinaio di persone. Chiaramente non troverai un centinaio di persone lì pronti ad accoglierti e affrontare le paure insieme a te. Però non è necessario avere una mandria disposta a ascoltare i tuoi problemi, è sufficiente anche una sola persona che sia affidabile. Una singola persona, ma che sia davvero fidata, può valere davvero tantissimo e può aiutarti anche con il prossimo passo, quello finale, ossia riconoscere il tuo valore. Come Ryota, ognuno di noi ha un valore unico, una specifica abilità, una specifica capacità che solo tu sai usare in quello specifico modo. Quello che ti rende speciale, insomma. Per esempio, pensa a Btum. Ryota capisce subito che la sua conoscenza del gioco e le abilità sviluppate in esse saranno ciò che gli permetterà di sopravvivere. Allo stesso modo è importante trovare le tue abilità, i tuoi talenti, le specifiche caratteristiche della tua personalità che ti permetteranno di non semplicemente sopravvivere nel nostro mondo, ma nel nostro caso di vivere a pieno. Riconoscere il tuo valore significa abbracciare la tua autenticità, che detta così sembra una cosa molto astratta e molto buttata lì, però se vogliamo renderla un po' più specifica è un riconoscere sì i tuoi punti di forza, riconoscere ciò in cui tu vali e riconoscere allo stesso tempo anche i tuoi punti di debolezza e nel mentre ci lavori su imparare ad accettarli. Sia i punti di forza che i punti di debolezza fanno parte di te. Accetta te stesso con le tue singolarità e con le tue imperfezioni, senza per forza seguire degli standard. Le tue differenze sono proprio ciò che ti rende speciale, quindi impara a valorizzarle invece che nasconderle. In ogni caso sii paziente con te stesso, perché la fiducia in se stessi non è una cosa che si sviluppa da un giorno all'altro, ma ha bisogno di tempo, ha bisogno di tanto lavoro. Nel tuo percorso ci saranno alti e bassi, ci saranno successi, ma ci saranno anche dei fallimenti. Però non arrenderti e persevera, sicuramente andando avanti col tempo riuscirai ad ottenere ottimi risultati. Ebbene, io spero di averti dato dei consigli utili. Se il video ti è piaciuto metti un mi piace e magari condividilo e magari iscriviti al canale e clicca sulla campanellina per attivare le notifiche. Tutto questo per non perderti i nuovi video e rendere la tua vita migliore grazie alle tue passioni.